Sono Cristian Ghedina, io sono azzurro. Ciao, sono Renate Silvestro e io sono un azzurro. Ciao, sono Cristian Zorzi, detto anche azzurro, e sono un azzurro. Io mi chiamo Bruno Cipolla e sono un azzurro. Sono Annalisa Rosata e sono un azzurro. Ciao, sono Rossana Caltarossa e sono un azzurro. Sono Andrea Corella. Sono Francesca Portolazzo. Noi siamo azzurri. Sono Damiano Tommasi e sono un azzurro. Io sono Augusto Schiavo, io sono un azzurro. Ciao, sono Lucia Boari e sono un azzurro. Sono Giorgio Lamberti, io sono un azzurro. Sono Sofia Goggia e sono un azzurro. Sono azzurro. Sono Debora Compagnoni, io sono azzurra. Sono Antonio Rossi, io sono un azzurro. Ciao, sono Federica Cesarini e sono un azzurra. Sono Simone Barlam e sono un azzurro. Sono Claudia Giordani e sono un azzurra. Ciao. Grazie a tutti.